Piacere, io sono Avereo, modicissimo giurista e matematico abruzzese. Vi leggo questa mia potesta poesia, poesia Claudia. Tu cosmetica ma non zavera. Oh Claudia, non sei parente dei tossici di Coettina e non porti tatuaggi, ma sei tu stessa un bel tatuaggio. Si sentono profumi di fiori e sapori quando ti si vede. Una mucchina che rende giovani sei tu, fertile come siepe che produce molti frutti. Non sei parente dei tossici Coca e Ina, ma hai stesso effetto di una cocaina. Porti palace ove non c'è, amore ove non c'è, bene ove non c'è. Vi leggo un'altra modesta poesia che si intitola Il sogno dell'abito bianco. Un pomeriggio mi addormentai e sognai. Sognai una sposa dall'abito bianco. Una poesia che è in se stessa, due punti, raggira su se stessa come le canzoni della Pausini. Sognai un abito bianco eterno che eterno non è. Una sensibilità senza fine, un pianto di rotto. Una famiglia che muore giovane, ma noi saremo sempre uguali a ciò che eravamo nel passato. Un abito bianco di paese con una macchia d'olio. Finita, grazie. Buonasera. Finita, grazie. Finita